feste, li fiori e le faville, sì ch'io vidi ambo le corti del ciel manifeste. Oh, i splendor di Dio, per cui io vidi l'alto triunfo del regno verace, dammi virtù a dir com'io il vidi. Lume è lassù, che visibile face lo creatore a quella creatura che solo in lui vedere ha la sua pace e si distende in circolar figura, intanto che la sua circonferenza sarebbe al sol troppo larga cintura. Fassi di raggio tutta sua parvenza, riflesso al sommo del mobile primo, che prende quindi vivere e potenza. E come clivo in acqua di suo imo si specchia, quasi per vedersi attorno, quando nel verde e nei fioretti opimo, sì, soprastando al lume intorno, vidi specchiarsi in più di 1000 soglie, quanto di noi là su fatto a ritorno. E se l'infimo grado in sé raccoglie sì grande lume, quanta è la larghezza di quella rosa nelle estreme foglie. La vista mia né l'ampio e né l'altezza non si smarriva, ma tutto prendeva il quanto e il quale di quella allegrezza. Presso e lontano, lì, né pon né leva, che dove Dio senza mezzo governa, la legge natural nulla rileva. Nel giallo della rosa sempiterna che si digrada e dilata e redole, odor di lode al sol che sempre verna. Qual è colui che tace di cervole mi trasse Beatrice e disse: mira quant'è il convento delle bianche stole. Vedi nostra città quant'ella gira, vedi li nostri scanni sì ripieni, che poca gente più ci si disira. E in quel gran seggio a che tu gli occhi tieni, per la corona che già v'è supposta, prima che tu a queste nozze ceni, sederà l'alma che fia giù agosta, dell'alto arrigo che a drizzare Italia verrà in prima che ella sia disposta. La cieca cupidigia che v'ammalia, simili fatti va al fantolino, che muor per fame e caccia via la balia. E fia prefetto nel foro divino, allora tal che palese e coverto non anderà con lui per un cammino. Ma poco sarà poi da Dio sofferto nel santo ufficio, che sarà detruso là dove Simon Mago è per suo merto, e farà quel da lagna intrar più giuso. Vergine Madre, figlia del tuo Figlio, umile e alta, più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio. Tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace, così è germinato questo fiore. Qui sei a noi meridiana face di caritate, e giuso in tra i mortali, sei di speranza, fontana vivace. Donna, se tanto grande e tanto vali, che qual vuol grazia a te non ricorre, sua disianza vuol volar sanzali. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura è di bontate. Or questi, che dall'infima, la cuna dell'universo, infin qui, ha vedute le vite spiritali, ad una,
supplica a te, per grazia di virtute tanto, che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. E io, che mai per mio veder non arsi quanto i fo per il suo, tutti i miei prieghi ti porgo, e priego che non siano scarsi, perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità coi prieghi tuoi, sì che il sommo piacer li si dispieghi. Ancor ti priego, Regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani, dopo tanto veder, gli affetti suoi. Vinca tua guardia in movimenti umani. Vedi, Beatrice, con quanti beati, per li miei prieghi, ti chiudon le mani. Gli occhi da Dio diletti e venerati, fissi nell'orator, ne dimostraro quanto i devoti prieghi le son grati. Indi all'eterno lume si drizzaro, il qual non si dee creder che si invii per creatura l'occhio tanto chiaro. E io, ch'al fine di tutti i disia propinquava, sì com'io dovea, l'ardor del desiderio in me finii. Bernardo m'accennava e sorridea, perch'io guardassi suso, ma io era già per me stesso tal quale ei volea, che la mia vista, venendo sincera, e più intrava per lo raggio dell'alta luce che da sé è vera. Da quinci innanzi il mio veder fumaggio che il parlar mostra, ch'a tal vista cede, e cede la memoria tanto oltraggio. Qual è colui che sognando vede, che dopo il sogno la passione impressa rimane, e l'altro alla mente non riede, cotal son io, che quasi tutta cessa mia visione, e ancor mi distilla nel core il dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si disigilla, così al vento nelle foglie levi si perdea la sentenza di Sibilla. O somma luce, che tanto ti levi da concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi, e fa la lingua mia tanto possente, ch'una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto a mia memoria e per sonare un poco in questi versi più si conceperà di tua vittoria. Io credo, per l'acume che ho soffersi del vivo raggio, che sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero aversi. E mi ricorda ch'io fui più ardito per questo a sostener, tanto che giunsi l'aspetto mio col valore infinito. O abbondante grazia, ond'io presunsi ficar lo viso per la luce eterna, tanto che la veduta vi consunsi. Nel suo profondo vidi che s'interna, legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna, sustanze e accidenti e lor costume, quasi conflati insieme, per tal modo che ciò che dico è un semplice lume. La forma universale di questo nodo credo che vidi, perché più di largo, dicendo questo, mi sento chi godo. Un punto solo m'è maggior letargo, che 25 secoli alla me impresa, che fe Nettuno ammirar l'ombra d'Argo. Così la mente mia tutta sospesa mirava fissa, immobile e attenta, e sempre di mirar faceasi accesa. A quella luce cotal si diventa, che volgersi da lei per altro aspetto è impossibile che mai si consenta. Però che il ben, che del volere obietto, tutto s'accoglie in lei, e fuori di quella è difettivo ciò che gli è perfetto. O mai sarà più corta mia favella, pur a quel ch'io ricordo, che d'un fante che bagna ancor la lingua alla mammella.
non perché più che un semplice sembiante fosse nel vivo lume ch'io mirava, che tal'è sempre quel s'era davante, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando una sola parvenza, mutando mio a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvermi 3 giri di 3 colori ed una contenenza, e l'un dall'altro come iri da iri pare riflesso, e il terzo parea fuoco che quinci e quindi ugualmente si spiri. Oh, quanto è corto il dire e come fiocco al mio concetto, e questo a quel chi vidi è tanto che non basta dicer poco. O luce eterna che sola in te sidi, sola t'intendi, e da te intelletta e intendente te ami e arridi. Quella circolazione che sì concetta pareva in te come lume riflesso dagli occhi miei alquanto circunspetta, dentro da sé del suo colore stesso mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affige, per misurar lo cerchio e non ritrova, pensando, quel principio ond'egli indige. Tal ero io, e quella vista nova veder voleva, come si convenne, l'imago al cerchio, e come vi s'indova. Ma non eran da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui manco possa, ma già volgeva il mio disio e il velle, siccome rota ch'igualmente è mossa, l'amor che move il sole e l'altre stelle.